per me grazie che romantico dillo con un fiore ok dillo con un fiore ok ergo dillo con un fiore si ho capito ma che cosa mi deve dire ho capito e ma se hai beccato l'unico fiore muto mica è lui che te lo deve dire sei stata sfortunata sarà per la prossima volta auguri donna